È stata fatta da una persona che ci rappresenta nel mondo, che rappresenta la nostra arte, che è un giovane attore che è stato premiato a Cannes l'altra sera, il quale va a ritirare il suo premio, un premio di eccellenza che insomma rappresenta l'Italia all'estero, e la dichiarazione che fa la dedico all'Italia migliore che non merita la classe dirigente che si ritrova. Beh, io penso proprio che quella dichiarazione, che è chiaro la possiamo vedere da più punti di vista, ma da come mi permetto di vederla io è una dichiarazione sicuramente coraggiosa, è un po' il clima che c'è in questo paese riguardo alla nostra classe dirigente, insomma, nella quale ci siamo anche noi tre che siamo seduti qui stasera, questa classe dirigente che rischia di non essere all'altezza dei padri costituenti della Costituzione repubblicana. Questo credo che sia un dato sul quale la riflessione rischia di essere una riflessione sì triste, però è anche vero che siamo un po' il frutto di una società nella quale questa classe dirigente si è mossa negli anni e non ha saputo formarsi e non ha saputo in qualche modo investire in se stessa. Ecco, la mia impressione, l'impressione che ho è che una classe dirigente immobile, e devo dirvelo onestamente, almeno per quanto riguarda il mio partito, e credo di non dire nulla di nuovo, è un immobilismo anche anagrafico, e questo comunque è un dato sul quale una riflessione va fatta. Un immobilismo anche anagrafico che rischia di essere un immobilismo anche di mentalità. Perché? Perché credo che questo partito, che ha l'onore di rappresentare, almeno in questo momento, il maggior partito dell'opposizione di centrosinistra, ha dato l'idea di se stesso attraverso la propria classe dirigente di un partito che non ha più voglia di cambiare il mondo, non è un partito riformista, rischia di rappresentare un partito conservatore.